E che pensi? Niente. Che anche questa è andata. Sì, per fortuna è andato tutto bene. A parte l'invito a sorpresa di pigini. Povera Francesca. Sì, è vero, avrei dovuto marcare più stretto tua madre. Poi hai fatto... Hai fatto tutto da sola in questi giorni. Grazie. Scusa, ieri ho perso la pazienza. E che mi sei mancata. E ho paura. Di cosa? Di perderti ancora. La linea d'ombra. Nella leggevi ogni sera. Le parole cruciate le hai fatte per otto anni. Guido, non mi perderai mai. Perché io sono sempre stata qui. E tu... Tu sei sempre stato qui. Nel bene e nel male. Mi aiuterai a far capire ai ragazzi che la mamma è tornata? Questa volta davvero? Non aspettavo altro. Mi pathet pü fruitosa. Uhoiam... Puhوا... Tu sei. Pratato mi tempo e vieni. Dise 고�omp ありent posso fellare animal. Si non ticyclò mai uposto. Puoi chamado ti. Ruite mi YouTube. Sc appριare Johano. Noi!